Ho visto le menti migliori della mia generazione, distrutte dalla pazzia, affamate, nude, isteriche, trascinarsi per strada di negri all'alba in cerca di droga rabbiosa. Hipster dal capodangelo ardenti per l'antico contatto celeste con la dinamo stellata nel macchinario della notte. Che miserie e stracci, occhi infossati, stavano su partiti a fumare nel buio soprannaturale di soffitte, acqua fredda, fluttuando sulle cime della città, contemplando jazz, che mostravano il cervello al cielo sotto le levete e vedevano angeli maomettani illuminati, barcollanti su tetti di casermette. Che passavano per l'università con freddi occhi radiosi, allucinati di Arkansas e tragedie blechiane fra gli eruditi della guerra, che venivano espulsi dalle accademie come pazzi per aver pubblicato odi oscene sulle finestre del teschio, che si accucciavano in mutande in stanze non sbarbate, bruciando denaro nella spazzatura e ascoltando il terrore attraverso il muro. Che erano arrestati nelle loro barbe pubbliche ritornando da Laredo con una cintura di marijuana per New York, che mangiavano fuoco in alberghi vernice o bevevano trementina nelle Paradise Alley, morte o notte dopo notte si purgatorizzavano il torso con sogni, droghe, incubi di risveglio, alcol, le uccelle sbronzano a non finire, incomparabili strade cieche di nebbia, tremante, folgore mentale. Imbalzi verso il polo di Canada e Peterson, illuminando tutto il mondo immobile del tempo in mezzo. Solidità peyota di corridoi albe, cimiteri, alberi verdi, retrocortili, sbronze di vino sopra i tetti, rioni di botteghe, in gioiose corse drogate, neon ballerino di semafori, vibrazioni di sole e lune, alberi nerombanti, crepuscoli invernali di Brooklyn, fracasso di pattumiere, dolce regale luce della mente. Che si incatenavano ai subway in corse interminabili dal Battery al Santo Bronx, pieni di simpamina finché lo strepito di ruote bambini li faceva scendere tremanti, a bocca pesta e scassati, stremati nella mente svuotata di fantasia nella luce desolata dello zoo. Che affondavano tutta la notte nella luce sottomarina di Bickford, fluttuavano fuori e passavano un pomeriggio di birra svanita nel desolato Fugazzi ascoltando lo spacco del destino al jukebox all'idrogeno, che parlavano 70 ore di seguito dal parco alla stanza al bar, a Bellevue 9, al museo al ponte di Brooklyn, schiera perduta di conversatori platonici, precipiti dai gradini d'ingresso, dalle scale di sicurezza dei davanzali dell'Empire State, giù dalla luna, farfugliando, strillando, vomitando, sussurrando fatti, ricordi, aneddoti, sensazioni ottiche, shock di ospedali e carceri e guerre. Interi intelletti rigurgitati in un richiamo totale per 7 giorni e notti, con occhi brillanti, carne da sinagoga sbattuta per terra che svanivano nel nulla zen New Jersey, lasciando una scia di ambigue cartoline del municipio di Atlantic City, straziati da sudori orientali e scricchiolii d'ossa. Tangerine e emicranie cinesi nel rientro della steppa in una squallida stanza mobiliata di New 23 che circolavano e giravano a mezzanotte tra i binari. Morti chiedendosi dove andare, andavano senza lasciare cuori spezzati, che accendevano sigarette in carri merci strepitanti nella neve verso fattorie solitarie nella notte dei nonni, che studiavano Piotino, Po, San Giovanni della Croce, telepatia e cabala del Bop, perché il cosmo vibrava istintivamente ai loro piedi del Kansas, che stavano soli per le strade dell'Idaho in cerca di visionari angeli indiani, che erano visionari angeli indiani. Che credevano di essere soltanto matti quando Baltimore luccicava in un'estasi sovrannaturale, che sobbalzavano in limousine col cinese dell'Oklahoma sotto l'impulso di inverno mezzanotte, luce stradale, provincia, pioggia, che indugiavano affamati e soli a Houston in cerca di jazz o sesso o minestre, seguivano il brillante spagnolo per chiacchierare sull'America e l'eternità, causa persa, e così si imbarcavano per l'Africa, che scomparivano nei vulcani del Messico, non lasciando che l'ombra dei jeans e la lava e ceneri di poesia sparse, nella Chicago Caminetto, che riapparivano sulla West Coast indagando sull'FBI, barbuti in calzoni con grandi occhi pacifisti sexy nella pelle scura distribuendo volantini incomprensibili che si bucavano le braccia con sigarette protestando contro la nebbia di tabacco narcotico del capitalismo.
che diffondevano manifesti supercomunisti in Union Square, piangendo e spogliandosi mentre le sirene di Los Alamos li zittivano con loro grido e gridavano giù per Wall, e anche i ferri di State Island gridava, che crollavano piangendo in palestre bianche, nude e tremanti davanti al macchinario di altri scheletri, che mordevano i poliziotti nel collo e strillavano di felicità nelle camionette per non aver commesso altro delitto che la loro intossicazione e pederastia pazza tra amici, che urlavano in ginocchio nel subway e venivano trascinati dal tetto sventolando genitali e manoscritti, che si lasciavano inculare da motociclisti beati e strillavano di gioia, che si scambiavano pompini con quei serafini umani, marinai, carezze di amore atlantico e caribeo, che scopavano la mattina e la sera in giardini di rose, sull'erba di parchi pubblici e cimiteri, spargendo il loro seme liberamente su chiunque venisse, che gli veniva uno singhiozzo interminabile cercando di ridacchiare, ma finivano con un singhiozzo dentro un tramezzo dei bagni turchi quando l'angelo biondo e nudo veniva a trafiggergli con una spada, che perdevano i loro ragazzi d'amore per le tre vecchie streghe del fato, la strega quercia del dollaro eterosessuale, la strega quercia che strizza l'occhio dal grembo, e la strega quercia che sta lì piantata sul culo a spezzare i fili d'oro intellettuali del telaio artigianale, che copulavano estatici e insaziati con una bottiglia di birra, un amante, un pacchetto di sigarette, una candela, una cadevano dal letto e continuavano sul pavimento e giù per il corridoio e finivano svenuti contro il muro con una visione di fica suprema e sperma, eludendo l'ultima spora della coscienza, che addolcivano le fiche di milioni di ragazze tremolanti al tramonto, avevano gli occhi rossi la mattina, ma pronte ad addolcire la fica dell'alba, natiche lampeggianti sotto i granai e nude nel loro lago, che andavano a puttane nel Colorado in miriadi di macchine notturne rubate. New York City, eroe segreto di queste poesie, NC, eroe segreto di queste poesie, Mandrillo e Adon di Denver, gioia alla memoria delle sue innumerevoli scopate di ragazze in terreni abbandonati e retrocortili di ristoranti per camionisti, in poltrone traili ballanti di vecchi cinema, su cime di montagne in caverne o con cameriere secche, in strade familiari sottane solitarie, alzate solipsismi particolarmente segreti nei cessi dei distributori di benzina e magari nei vicoli intorno a casa, che dissolvevano in grandi cinema luridi, si spostavano in sogno, si svegliavano su una manhattan improvvisa, si tiravano su dagli incubi di cantine, ubriachi di toccai, spietato da orrori di sogno di ferro della terza strada, inciampavano verso l'ufficio assistenza, che camminavano tutta la notte con le scarpe piene di sangue su molli coperti di neve, aspettando che una porta sull'East River si aprisse su una stanza piena di vapore caldo e di oppio, che creavano grandi drammi suicidi in appartamenti a picco sullo Hudson, sotto azzurri fasci antiaerei di luce lunare, le loro teste saranno incoronate di alloro nell'oblio, che mangiavano stufato d'agnello dell'immaginazione, ingoiavano rospi nel fondo fangoso dei fiumi di Bowery, che piangevano sulle strade romantiche coi carretti pieni di cipolle, musica scassata, che sedevano in casse respirando al buio sotto il ponte, si alzavano per fare clavicembali nelle loro soffitte, che tossivano al sesto piano di Harlem, incoronati di fiamme sotto il cielo tubercolare, circondati da teologie in cassette da frutta, che scarabocchiavano tutta la notte in un rock and roll su incantesimi da soffitta destinati a diventare nella mattina giallastra strofe di assurdo, che cuocevano animali marci, polmoni, cuori, code, zampe, borsche, tortillas, sognando il puro reame vegetale, che si buttavano sotto furgoni di carne in cerca di un uovo, che buttavano orologi dal tetto per gettare il loro voto all'eternità fuori dal tempo e per un decennio dopo le sveglie. Cadevano ogni giorno sul loro corpo, che si tagliavano i polsi 3 volte di seguito, senza seguito, rinunciavano ed erano costretti ad aprire negozi di antiquariato dove credevano di invecchiare e piangevano, che venivano arsi vivi nei loro innocenti vestiti di flanella sulla Madison Avenue, tra esplosioni diverse di piombo, il frastuono artificiale dei ferri reggimenti della moda, gli strilli della nitroglicerina, dei finocchi della pubblicità e l'iprite di sinistri redattori intelligenti, o venivano investiti dai taxi ubriachi della realtà assoluta,
che si buttavano dal ponte di Brooklyn, questo è successo davvero, e se ne andavano sconosciuti e dimenticati tra la foschia spettrale di Chinatown, minestra, vicoli, autopompe, neanche una birra gratis. Che cantavano disperati dalle finestre, cadevano dal finestrino del subway, si buttavano sullo sporco passeggio, saltavano su negri, piangevano lungo tutta la strada, ballavano scalze su bicchieri rotti, spaccavano nostalgici dischi europei, cesso tedesco del 30, finivano il whisky e vomitavano rantolando nel cesso insanguinato, nelle loro orecchie gemiti l'esplosione di colossali sirene. Che rotolavano giù per le autostrade del passato, andando l'uno all'altro verso l'otro Golgota, di veglia solitudine prigione o l'incarnazione del jazz di Birmingham. Che guidavano est-ovest 72 ore per sapere se io avevo una visione, o tu avevi una visione, lui aveva una visione per scoprire l'eternità. Che andavano a Denver, che morivano a Derwent, che ritornavano a Denver e aspettavano invano. Che vegliavano a Denver e meditavano senza compagni a Denver e infine se ne andavano per scoprire il tempo e ora Denver ha nostalgia dei suoi eroi. Che cadevano in ginocchio in cattedrali senza speranze, pregando per l'un l'altro salvezza e luce e seni finché l'anima si illuminava i capelli per un attimo, che si sfondavano il cervello in prigione aspettando criminali impossibili dalla testa bionda e il fascino della realtà nei loro cuori, che cantavano dolce blues a Alcatraz, che si ritiravano in Messico per conservarsi la droga e a Rocky Mount per il tenero Buddha o a Tangier i ragazzini o alla Southern Pacific per la locomotiva nera a Harvard, a Narcisa, a Woodlow, alle Orge della Fossa. Che chiedevano prove di infermità mentale accusando la radio di ipnotismo e venivano lasciati con la loro pazzia e le loro mani in una giungla incerta. Che al Sissenai buttavano patate in insalata ai conferenzieri sul dandismo e poi si presentavano sui gradini di pietra del manicomio con teste rapate e discorsi arlecchineschi di suicidio, chiedendo un'immediata lobotomia. E invece venivano sottoposti al vuoto concreto, insulina, metasol, elettricità, idroterapia, psicoterapia, terapia educativa, ping pong e amnesia, che in malinconica protesta rovesciavano un unico simbolo, l'icotavolo da ping pong, riposando un poco in catatonia, ritornando anni dopo proprio calvi, eccetto una parrucca di sangue, lacrime e dita, al visibile destino da pazzo delle corsie della città manicomio dell'est. Fetidi corridoi di Pilgrim State, Rockland e Greenstone, litigando con gli echi dell'anima, crollando nella mezzanotte solitudine, panca dolmen. Reami dell'amore, sogno della vita, un incubo, corpi ridotti, pietra pesanti, come la luna. Con mamma, finalmente, l'ultimo libro fantastico scaraventato dalla finestra. E l'ultima porta chiusa alle 4 del mattino, e l'ultimo telefono sbattuto in risposta contro il muro, e l'ultima stanza mobiliata, svuotata fino all'ultimo pezzo di mobilia mentale. Una rosa di carta gialla attorcigliata su una cruccia di fil di ferro nell'armadio, e perfino essa immaginaria, nient'altro che un pezzetto di speranza nell'allucinazione. A Carla, mentre tu non sei al sicuro, io non sono al sicuro, e ora sei davvero nel totale brodo animale del tempo, e che dunque correvano per le strade gelate, ossessionati da un lampo improvviso, dell'alchimia dell'uso dell'ellisse, il catalogo, il metro, i piani vibranti, che sognavano e facevano abissi incarnati nel tempo e lo spazio mediante immagini contrapposte. E intrappolavano l'arcangio dell'anima tra due immagini visive, univano i verbi demenziali, sistemavano insieme il sostantivo e il trattino della coscienza, sobbalzando alla sensazione del Pater Omnipotens Eterni Deus, per ricreare la sintassi e la misura della povera prosa umana e fermarvisi di fronte muti intelligenti e tremanti di vergogna, ripudiati ma con anima confessa per conformarsi al ritmo del pensiero della sua testa nuda e infinita, il pazzo vagabondo e angelo battuto nel tempo sconosciuto, ma dicendo qui ciò che si potrebbe lasciar da dire nel tempo dopo la morte,
e si alzavano reincarnati nei vestiti spettrali del jazz all'ombra tromba d'oro della banda e suonavano la sofferenza per amore della nuda mente d'America in un urlo di sassofono e la lama lama sabachthani che facevano tremare la città fino all'ultima radio col cuore assoluto della poesia della vita macellato dai loro corpi buono da mangiare per 1000 anni.